Ehi! Il Faisti Go! Cosa vuol Ordin... Ultraromani dalla Curva Sur... Ehi! Questo non è dove ho parcheggiato la mia macchina! Che cazzo voi volete? Qua ci stanno solo i tifosi del mio squadro del mondo! Associazione Sportiva Roma! Va beh... Ma, me dite... Che ci state a fa' qua? Questa è una buona domanda! Allora, scari! Noi siamo il Fan Club della Roma... Dall'Ohio... Se siete tifosi della Roma, cantate la canzone dei tifosi della Roma! Scusa, mi spiace... Non sono tanto un cantante... Ispiratevi! Il mio ragazzo prende il treno di mattina... Lui lavora dalle 9 a 5 e poi... Prende un altro in ritorno a casa... Per trovarmi... Guardando la partita della squadra di calcio romana... Eh? La squadra è migliore di tutta Europa! Ammazzo... Ammazzo! No! Mi piace proprio questa canzone ragazzi! Awww! Grazie a tutti.